Allora Serena ti ha fatto innamorare Simone, ce l'ha fatta insomma? Non ha ancora superato tutte le prove? Però la Sabrina magari è quasi nella rete Si chiama mica Sara? Sabrina? Ah ecco no, ho capito male io No, sei più proiettato sulla Sabrina allora? La prima La prima che ci sta in sostanza, mi piace che è un uomo vero lui Eh sì, perché gli uomini ragionano così alla fine, è la prima che ci sta praticamente Quindi mi lasci disoccupata da Serena stasera, Serena ferma i box Stasera non ti accoppi Serena, niente da fare, niente da fare Ricordiamo Serena No ma c'è il galletto fuori Ah è morosata, c'è il moroso, c'è il moroso Serena Eccolo lì È questo, si vede che è gelosissimo Guardate lo sguardo minaccioso È calabrissimo proprio Attenzione, mani in tasca, non si sa cosa nasconde in quelle tasche Ecco, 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 l'ha presa bene, l'ha presa bene Peccato, ecco, adesso ci sente, ecco, l'hai presa bene, ho visto che l'ha presa bene No, ma, eh, Serena è un tipo geloso il tuo fidanzato? Boh Boh, ok, ok, va bene, perfetto Perfetto Però, vabbè, di fronte a Simone, che dire, non c'è competizione Non c'è competizione Il nostro nuovo sex symbol del convento, finalmente, l'abbiamo scoperto Si aprono fino a mai le nuvole, eh, davanti alla sua chioma, eh Ok, siete pronti a cantare? Ci date quel tocco di classe che non guasta mai Ok, vai Non metterlo via, eh, Simone, tienilo Ho messo via un po' di rumore, dicono, così si fa Nel comodino c'è una mina, torsilletta 6.000 va Ho messo via, i rifiattini, dicono, non ho l'età Se si voltano un momento, io ci gioco, perché a me va Complimenti a Simone, che bravissimo a fare il bimbo, eh Ho messo via un po' di illusioni, che prima o poi basta così Ne ho messo via due o tre cartoni, comunque so che sono lì Ho messo via un po' di consigli, dicono, è facile Ne ho messo via perché a sbagliare, sono bravissimo da me Sto facendo un po' di posto e chi mi aspetta, chi lo sa Che posto vuoto ce ne è stato, ce ne è, ce ne sarà Ho messo via un po' di cose, ma non mi spiego mai perché Io non riesco a mettermi a te Ho messo via un po' di legna e se di quelli non si può E non è il male, ne è la rotta, ma purtroppo è il libido Ho messo via un po' di foto, che prenderanno polvere Sia i suorci che gli impianti, che erano ancora i rischi per te Mi sto facendo un po' di posto e chi mi aspetta, chi lo sa Che posto vuoto ce ne è stato, ce ne è, ce ne sarà Ho messo via un po' di cose, ma non mi spiego mai perché Io non riesco a mettermi a te Serena il filazzato se ne sta tanto, infatti è disperatissimo Ma ho messo scarpe su questa terra che dondola, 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 dondola E con il corno di un cielo che lei sta lì Sto facendo un po' di posto e chi mi aspetta, chi lo sa Che posto vuoto ce ne è stato, ce ne è, ce ne sarà Ho messo via un po' di cose, ma non mi spiego mai perché Io non riesco a mettermi a te Io non riesco a mettermi a te E brava, e brava e serena, brava Sabrina Un po' meno Simone, ma va bene lo stesso Dai, va bene, va bene E bravo a fare il mimo Simone, è stato bravo, bravissimo Abbracciatevi ancora e salutatemi Ciao ragazzi, ciao, ciao